ciao Sabina, saluto a tutti i follower di Real Ghost Venice. Quest'oggi abbiamo un'indagine al teatro e all'archivio Quirino De Giorgio di Vigonza. Come saprete il teatro e l'archivio sono all'interno del borgo di Vigonza, progettato e costruito dall'architetto Quirino De Giorgio. L'architetto Quirino De Giorgio è anche famoso per il cinema alpino di Padova. Il teatro è stato costruito tra il 1938 e il 1939, così anche l'attuale archivio, che era stato progettato come mercato coperto all'interno del borgo. Il teatro è stato abbandonato nei primi anni del dopoguerra e poi riutilizzato come orfanotrofio femminile. Negli anni '80 è stato restaurato e utilizzato come teatro. Ha subito un restauro proprio recentissimo negli ultimi anni ed è stato intitolato proprio all'architetto Quirino De Giorgio. L'archivio invece contiene tutti i documenti e tutti i progetti proprio dello studio di Quirino De Giorgio, che ci sono stati donati da lui stesso e dalla sua compagna Gina Trogen. Allora un augurio per oggi, per la vostra indagine e tanti saluti a tutti i follower di Real Ghost Venice. Controlla che sia acceso. Sì, rec. Ciao a tutti, bentornati. Oggi siamo in un posto un po' particolare perché già vedete abbiamo la Federica. Ciao! Oggi facciamo questa bellissima indagine al Teatro di Vigonza. Un ringraziamento come sempre a Federica che è qui, che ci ha potuto aprire la location, le porte. Grazie a voi di essere qui. Come avete visto, sentito più che visto dall'intervista, questo è un ex orfanotrofio adibito a un bellissimo teatro oggi che fanno molti eventi, giusto Federica? Sì. Adesso ce n'è uno a breve, cos'è una mostra? C'è una mostra di quadri al piano superiore nel foyer. Ringraziamo tutto lo staff, il vice sindaco Damiano Gottardello, Matteo che oggi purtroppo non è potuto venire con noi, quindi adesso iniziamo l'indagine all'ex orfanotrofio di Vigonza. Buona visione, venite con noi. Ciao. Ciao ciao. C'era questa, no, che ti dava un po'... Sì. non so... Noi ci presentiamo, io sono Sabina. Io sono Dario. Io sono Federica. Federica magari la conoscete già. Viene spesso comunque, viene diverse volte qui in teatro. Ci hanno detto che questo teatro una volta era un orfanotrofio. Ci potete dare questa conferma se c'è qualcuno che ha voglia di parlare con noi? Di sopra abbiamo messo un cagnolino. Avete voglia di accarezzarlo? Potete anche fare un piccolo rumore se volete. Sentite un rumore. Vuoi che accendiamo il mel? Abbiamo messo degli strumenti con delle luci coloranti, se vi avvicinate suonano o cambiano le lucine, non vi fanno nulla. È soltanto per capire se siete qui e avete voglia di comunicare con noi. Matteo, secondo Matteo,
Metto qui che probabilmente perché l'ha voluto tantissimo questo teatro era la moglie di... Non il teatro, l'archivio, l'archivio. dove andremo dopo. E il teatro l'ha voluto chi? È l'amministrazione. L'amministrazione. Come si chiama il costruttore? C'è Quirino De Giorgio, e la moglie? Gina Tromben, compagna. Gina, sei ancora qui? Perché comunque l'archivio, ma anche il teatro, che ne fa parte, era non una tua idea, ma comunque un tuo orgoglio. Ti ho visto su delle foto molto orgogliosa di questo posto. Ti fa piacere che il tuo compagno, marito, lo abbia progettato? Io ormai lo vedrei in corridoio. Mettilo. Perché se passa qualcuno... qua no. Che comunque lo sentiamo suonare. Comunque qui nessuno ha mai sentito nulla, qualche... No, zero. Zero assoluto, neanche nell'archivio. No, zero. Io ho sentito un colpetto. Ma sì, però potrebbe essere Ci sono i tubi qua il dentro. condizionatore che con la dilatazione, perché quello lì è il classico rumore del crack, dilatazione termica in teoria. Neanche Quirino c'è qui allora, c'è più nessuno, qualche guardia. Oppure qualche suora, perché comunque poi è diventato un orfanotrofio. Dopo la guerra, vero? A fine guerra è diventato un orfanotrofio. Anni 50-60. Esatto. Magari c'è qualche bambino qua. O bambina. O qualche suora. Abbiamo visto delle foto con i bambini, O il prete le anche. suore. Riuscite a passare in corridoio dove abbiamo messo lo strumento con la luce rossa, per favore? Così riuscite a mantenere la distanza da noi, ma ci fate comunque capire che siete qua. Forse perché dobbiamo mantenere il silenzio. C'era ordine e disciplina qui, quindi non potevano correre. Siccome gli dicevano non correre, fai silenzio. Non ridere, fai silenzio. È così? Sicuro che se c'è una sola non risponde, ma se ci fosse qualche ragazzino. Queste stanzette le utilizzavate come nascondigli? Giocavate a nascondino o scappavate dalle suore? Perché O vi mettevano in punizione qua? E immagino che qua i bambini soffrissero molto la solitudine perché non avendo forse pochi parenti o neanche uno, magari alcuni riuscivano ad andarsene, magari venivano adottati, altri crescevano qua. E teoricamente le suore non volevano neanche che avessero molti rapporti tra di loro, affettivi. E quindi forse erano molto soli e tristi per questo motivo qua. È così? Per carità, se i bambini non sono più qui, meglio. Però se c'è qualche bambino qua o qualche bambina, non sei da solo, ti siamo venuti a trovare. Siamo venuti per ascoltarti e magari giocare anche con te, se hai voglia. Silenzio proprio. Perché secondo me qui sotto non era particolarmente frequentato da questa situazione dell'orfanotrofio. Era più che altro su.
messo una pallina su quel mobiletto, riuscite a farla cadere? Se avete voglia. Noi ci siamo già presentati prima, giù. Magari se qui c'è qualcun altro, io sono Dario. Io sono Sabina. Io sono Federica. Se avete voglia di comunicare con noi, di fare qualche rumore, qualcosa, a parte lei che non riesce a... con la tosse, è ammalata, dategli conforto. Eccola qui. Sono in via di guarigione, però probabilmente qui ci sono stati anche bambini che avevano la bronchite, tutte queste malattie respiratorie. Prendo le chiavi dell'archivio. Andrei sulla parte del teatro verso l'archivio e in archivio, perché là credo che proprio i bambini dormissero là, quando non c'erano le vetrate. Credo, a quello che abbiamo capito, perché è tutto un po' misterioso.